l'anno prossimo però. Avanti Monza, avanti! Voi che organizzate tutti gli anni il Gran Premio di Formula 1, avanti Monza! È un piacere vedere ancora così tanta gente seduta sulle tribune dopo tante ore dall'inizio della sfilata. Ed eccola davanti alla tribuna d'onore la sezione di Monza, sezione nata il 6 giugno del 1929, quest'anno festeggia 95 anni di fondazione. Il vessillo scortato dal presidente sezionale e dai consiglieri sezionali, la testimonianza dei sindaci è sempre sempre molto gradita. Ci fate sentire importanti nelle vostre località. Grazie, è un segno di riconoscenza nei nostri confronti. Trenta gruppi della sezione per un organico di circa 2000 soci, di cui oltre 1500 alpini. Il territorio della sezione di Monza costituiva bacino di reclutamento per la gloriosa Brigata Orobica e la gloriosa Brigata Tridentina, e precisamente il 5° e il 6° Reggimento, nonché il 2° e il 5° Reggimento Artiglieria da Montagna. È bello, è bellissimo pensare alla penna che non è simbolo solo di alpinità, ma è la penna che scrive anche solo la parola pace. La sezione Alpini di Monza lo scorso 6 aprile ha organizzato la giornata regionale della memoria e del sacrificio degli alpini. Pensate che la sezione di Monza annovera ben 5 cori ANA che con tenacia, anche tra mille difficoltà, prosegue un'attività atta a tramandare attraverso il canto alpino e popolare le più profonde e genuine tradizioni degli uomini con la penna. Alpini di Monza, Vicenza è contenta di vedervi e di accogliervi. Fateci sentire che anche voi lo siete.
anche la sezione di Monza custodisce lo scrigno prezioso degli amici degli alpini, coloro che si impegnano come noi, condividono i nostri stessi valori. Grazie amici degli alpini, continuate a lavorare con noi, grazie. Ed eccoli i cori della sezione di Monza, i 5 cori sezionali. Il coro La Baita di Karate Brianza, il Nikolaevka di Desio, lo Chalet di Arcore, il Rifugio Città di Seregno e i Rododentri di Casatenovo. Chiudere con il tricolore è sempre la più bella testimonianza di alpinità e di italianità. Grazie alpini, grazie che ce lo ricordate.